Torniamo in diretta dopo Pierluigi Pellegrin, puntata Spazio Hockey, in studio Marco De Paoli e Tine Edoardo. Partiamo subito col campionato svizzero che prosegue nella sua corsa per i playoff e per i playout, che in questo momento vedono le 4 contendenti alle semifinali, con lo Zurigo in vantaggio nella serie per 2-1 nei confronti del Servette, e invece nelle altre due semifinaliste il Kloten in vantaggio quasi clamorosamente 2-1 nei confronti del Friburgo. Mentre per quanto riguarda i play-out, in questo momento la serie è in pareggio e ci troviamo sul 2-2 tra Bienne e Rapperswil. Bene, come stavamo dicendo, stiamo andando molto, molto veloce perché oggi abbiamo 2 ospiti molto importanti, nel senso, tra altre cose poi parleremo anche della pagina della Gazzetta, Marco, una roba un po' clamorosa degli ultimi 20 anni, penso, non trovare l'hockey così pubblicizzato sul giornale rosa, ma stiamo sul territorio ticinese perché oggi il Lugano ha ufficializzato l'arrivo dell'ala svedese Linus Krasen, ala che i tifosi del Lugano avranno la possibilità di vedere il 9 e l'11 di aprile nella doppia amichevole con la Svezia, visto che è uno dei giocatori chiamati per le Olimpiadi. Dunque staremo a vedere questo Krasen molto accreditato, molto forte, una buona ala e che sicuramente servirà per la causa di Fischer. Mentre per quanto riguarda il fronte Ambry, come avevamo detto in quel di Facebook, in quel di Twitter, c'è una cosa, ci sono 2 novità, due difensori che quest'estate parteciperanno alla preparazione per quanto riguarda la preparazione stagionale. Uno è Jesse Gragen, è un canadese con passaporto svizzero, 185 cm per 95 kg, arriva da Regina Paz, bello grosso, Marco. Beh, come è giusto che sia nell'hockey. L'altro è un italo proveniente dal Cortina, Michael Zanatta, figlio del più celebre coach, anche lui 182 cm per 90 kg, hanno tutte e due una licenza svizzera. Staremo a vedere se il coach Pelletier vedrà come si comporteranno in questa preparazione e si deciderà di tenerlo. Buono è che siano 2 svizzeri, Marco? Sì, perché così con i regolamenti non si può continuare a ingaggiarne altri che non siano con questi posti occupati da questi giocatori. Un po' lo stile che usano le squadre italiane per imbottirsi di oriundi. E Michael comunque adesso sta partecipando, abbiamo cercato di contattarlo, ma siamo sotto playoff, poi ne parleremo verso la fine. Non sta andando molto bene per il Cortina, ma è anche da dire che il Valpusteria comunque è molto ma molto forte quest'anno. Stiamo per metterci in contatto con il nostro primo ospite, a cui facciamo subito i complimenti. Ciao Michele e bentornato. Ciao Edo, ciao Marco, ciao, grazie intanto. Non a me, non li merito io. Sì, no, ma infatti, ma è per il lavoro che stai svolgendo anche qui. Ah, ok, vabbè, grazie. C'è anche quest'anno. Bolzano che in Ebel ha raggiunto la finale. Michele, insomma, a parte i complimenti che stiamo già facendo, ma è una scoperta dopo l'altra. Sì, è una sorpresa dopo l'altra. Credo che nessuno avrebbe mai neanche lontanamente immaginato di poter arrivare fino qua, a dove siamo adesso. Ogni obiettivo che si è posto il Bolzano l'ha raggiunto addirittura in anticipo rispetto al previsto. È partito che doveva sperare di arrivare ai playoff, è stati raggiunti in largo anticipo. Poi entriamo nelle prime 4 ed è arrivata la Champions. Adesso addirittura la finale, insomma, a questo punto sognare non costa nulla. È chiaro che contro Red Bull Salisburgo
sarà molto difficile, Salisburgo è sicuramente favorito, però insomma nei playoff poi sapete bene che la testa conta tanto e l'inerzia mentale conta tanto, e questo Bolzano mi sembra che abbia preso una bella onda e sono convinto che può giocarsi le sue carte. Un Bolzano che ha ritrovato il pubblico dei begli anni andati, volendo dire. Sì, no, quello assolutamente è una scommessa non vinta ma stravinta. Io sinceramente all'inizio avevo un po' di paura, era stato un po' un salto nel buio per tutti quanti, cioè anche per la piazza, perché non sapeva come avrebbero reagito i tifosi, non si sapeva se la squadra va male. Bolzano è una piazza un po' particolare, lo saprà capire. I risultati sicuramente hanno dato una grandissima mano, però devo dire che già dall'inizio dell'anno, quando non era per nulla scontato che le cose andassero bene, c'era comunque tanto entusiasmo, comunque tanto pubblico, e rispetto al passato devo dire ho visto un pubblico di Bolzano molto più consapevole di quello che andava ad affrontare, cioè non il solito pubblico un po' spocchioso con la puzza sotto il naso al primo, al secondo passaggio sbagliato, fischia la squadra, ma quello straniero, quello è un bidone, quello non sa pattinare. Invece devo dire si è creato un feeling pazzesco, e andare allo stadio è veramente una bellissima cosa quest'anno, molto bello. Dunque, quanti anni erano che non si vedeva una pagina della Gazzetta dello Sport che parlasse di hockey, e tanto meno, e tanto anche, che volevo dire, anche di Bolzano comunque. Sì, io sinceramente una pagina intera sul Bolzano con il richiamo in prima pagina io non l'avevo mai vista. Credo che una pagina così di hockey dobbiamo tornare negli anni 90, quando c'era i derby, la finale col derby Davis-Time, credo. Non penso che ci siano altri precedenti. Sicuramente dal punto di vista giornalistico è anche un po' sfiziosa la storia di una squadra che va a giocare in un campionato estero, però comunque questo dà anche un pochino la misura dell'importanza di una lega che va un pochino al di là del solito triangolo del nord-est italiano, insomma. Poi da oggi in poi bisognerà anche riconfermarsi comunque, perché insomma il prossimo anno credo che sarà il più difficile per il Bolzano. Il primo anno qualsiasi cosa sarebbe arrivata sarebbe andato più o meno bene. Il prossimo anno non sarei più la matricola, nessuno probabilmente ti sottovaluterà più, anche se comunque gli austriaci anche ai playoff hanno la tendenza un pochettino a guardarci con la puzza sotto il naso, e questo sicuramente ha favorito il Bolzano perché è stato molto sottovalutato. Sarà però più difficile perché anche la piazza, immagino, un po' tutti quanti cominceranno ad aspettarsi qualcosina in più da parte del Bolzano. Non andrà bene solo esserci, ma dopo una stagione così dovrai riconfermarti, e insomma sapete bene che arrivare in alto è difficile, ma restarci lo è ancora di più. Che Ebel troverà il prossimo anno? Pensi che troveranno? Sicuramente un campionato simile a quest'anno, di alto livello. Non credo che saranno stravolgimenti a livello di numero di squadre, penso che alla fine resteranno 12 squadre, credo che resteranno le stesse 12 di quest'anno. Dal sentore che ho non è ancora pronta la Lega per un'ulteriore espansione, quindi penso che anche le squadre italiane dovranno aspettare almeno ancora un anno. Si troverà di fronte tante squadre molto ben attrezzate, con dei budget comunque superiori, perché Bolzano comunque il prossimo anno resterà una delle squadre con uno dei budget più bassi della Lega, anche se mi immagino che dopo una stagione del genere sicuramente sarà più facile per la società trovare sponsor, trovare soci. Avrai la vetrina della Champions League, che non è propriamente uno scherzo, però insomma è bene anche che la società sia consapevole che si fa un passettino alla volta. Sì, la Champions, che vuol dire altri impegni comunque. Sì, la grande sfida per una squadra italiana, secondo me, sarà essere pronta sul ghiaccio completa il 1° di agosto, perché il 21 di agosto comincia la Champions, quindi devi avere almeno 3 settimane di ghiaccio nelle gambe, 2-3 diciamo. Tu devi essere il 1° di agosto già pronto
con tutti gli stranieri già qua, quindi anche problematiche legate a viste e quant'altro, quindi tu a luglio di fatto devi avere già la squadra pronta, e per una società italiana è una sfida notevole. Insomma, so che in casa Bolzano c'è anche un po' di preoccupazione per capire ma siamo pronti anche logisticamente, cioè il Palaonda, ci sarà il ghiaccio il 1° di agosto, insomma non è una cosa scontata. Sì, no, beh, il salto c'è, anche con questa finale qui, insomma, è tanto il primo anno già essere in finale con Salisburgo, una cosa pazzesca. C'è un entusiasmo in città che io non ricordavo, ti dico, forse neanche negli anni 90 nelle sfide contro Devils, Milano, Varese. Io raramente ho visto una risposta di pubblico del genere già in semifinale, cioè Bolzano in semifinale ha fatto 4.200, 5.500 spettatori. Sinceramente anche negli anni buoni le semifinali col Varese, col Milano, non ricordo un pubblico del genere, quindi l'entusiasmo è tanto, e Bolzano è riuscito anche a trainare un pochettino, un po' tanti, secondo me, di spettatori non bolzanini, cioè c'è tanto pubblico che arriva anche da fuori Bolzano, e questo sicuramente va un attimino a discapito delle altre realtà locali che confermano di essere un po' troppe. Distrazioni esterne, tipo, vabbè, a parte le squalifiche che per gara 1 rischiano di decimare la formazione, ma tutte queste voci di Pokel così corteggiato dalle squadre potrebbe essere un pochino, secondo me ci giocano anche un pochino, l'hanno già fatto, cioè i media austriaci giocano abbastanza, l'hanno già fatto prima della semifinale col Villach, hanno cominciato a buttare fuori le voci, Pokel di qua, Pokel di là, Piché, un pochettino ci giocano. Sicuramente Pokel, so per certo che qualche offerta anche importante l'ha ricevuta. La sua prima scelta comunque resta Bolzano, perché ha fatto un anno, ok, però credo che sia abbastanza logico e normale che voglia un po' finire il lavoro, insomma, la vetrina della Champions, e poi il fatto che sia l'allenatore della nazionale, se resterà l'allenatore della nazionale, questo immagino che contribuirà anche a tenerlo un po' più legato al movimento italiano e ovviamente al Bolzano. Quindi secondo me alla fine Pokel resterà. Hanno già avuto diversi colloqui di Knoll per pianificare la prossima stagione, non sono ancora arrivati al punto di equilibrio, diciamo, tra domanda e offerta sul contratto, però secondo me ci siamo, insomma. Ecco, questa è appunto è anche e soprattutto una vittoria di Eric Knoll, il presidente, cioè è stato criticato, ha avuto contro la curva, il pubblico, istituzioni, tutte le altre squadre, ma alla fine l'ha vinta lui. Alla fine sì, niente da dire, nonostante i suoi errori, i suoi pasticci, tutto quello che si vuole, però i risultati a questo punto parlano per lui, insomma, non c'è niente da dire. Ripeto, secondo me la società comunque deve ancora fare almeno 1 o 2 passi in avanti, soprattutto dal punto di vista del marketing, della comunicazione, perché di fatto quest'anno il grande entusiasmo è stato creato dalle prestazioni della squadra e dal clima che si è creato all'interno dello stadio. Questo secondo me è una cosa da non sottovalutare, perché un tifo così caldo, così bello non lo vedevo da tantissimi anni a Bolzano, e questo invoglia la gente a andare, invoglia la gente anche a tornare. Una volta che vengono allo stadio, io ho tanti amici che alcuni addirittura non erano mai venuti allo stadio, sono venuti 2 volte e sono tornati super entusiasti del clima, del tifo che c'è, quindi questo anche aiuta, e non poco. Bene Michele, noi ti ringraziamo, facciamo in bocca al lupo al Bolzano, è un buon lavoro, è un buon proseguimento di lavoro. Super crepi, super lavoro. super lavoro, e niente, alle prossime, sperando che le cose vadano bene. Speriamo, e spero di vedere Marco magari da qualche parte in questo periodo, non so se ce la fa. Ma lo perdiamo ogni tanto. No, più che altro è impossibile anche avvicinarti, perché tutto quello che c'hai da fare. Sì, effettivamente è un po' complicata la cosa. Va bene. Ciao Michele, grazie.
Ciao a voi, buon lavoro. Bene, lasciamo Bolzano, ci entriamo nella valle della Gordino, andiamo in quel di Alleghe, stiamo cercando di metterci in collegamento con il nostro amico Mirko, che è mezza casa, voce da 20 anni dell'hockey a Gordino, e in questo caso di Alleghe, vincitore Marco del campionato di Serie B. Sì, doveva vincerlo, l'ha vinto, quindi niente da dire. Tutte le cose della vigilia, insomma, sono state mantenute e dovremmo già avere in collegamento. No, aspetta, il regista mi fa segno di aspettare. In ogni caso, complimenti ai campioni uscenti dell'Ora, 2 volte campioni consecutivi, che hanno comunque messo in difficoltà durante quest'anno la squadra gordina, che, ricordiamolo, viene dalla Serie A. Ovviamente non è la stessa formazione della Serie A, però ha dentro diversi pezzi con una lunga esperienza ai massimi livelli. Si temeva appunto che avesse questo problema di troppa pressione addosso, invece non dico in scioltezza, però non hanno fatto perdere l'appuntamento. Ciao Mirko e benvenuto. Buonasera amici Radio Padana. Mirko, complimenti, doveva vincere l'Alleghe in questo campionato, l'ha vinto, dunque tutte le previsioni della vigilia sono state mantenute, vincere, anche se è un campionato di Serie B, giustamente come stava dicendo anche Marco, l'Ora non era l'ultima squadra arrivata, anche perché le ha vinto negli ultimi 2 anni con un bel roster comunque, adesso però bisogna ricostruire questa squadra. La squadra non c'è nulla da ricostruire, la squadra è costruita, ci mancano solo i soldi per comprare 5 stranieri, poi magari 9, 12 a seconda delle necessità del Portnevici o dell'Asiatico. Mirko, ti sentiamo molto ma molto lontano, eh? Sì, dicevo, ecco. Se vuoi ripeto con molta qua. più chiarezza, che non c'è nulla da ricostruire, che la squadra è costruita, ci vorrebbero 5, 9 o 12 stranieri a seconda delle necessità del Valpellice o dell'Asiago. Leggera polemica. Assolutamente no, realista. In ogni caso, comunque, per l'ennesima volta la Lega e le società si sono dati questa riduzione degli stranieri, vediamo di ripartire per riprendere più squadra. Te ci credi o è la solita butad? No, non ci credo neanche per come è nata, perché avevo sentito dire che si parlava di 2 stranieri, con Renato Rossi che era disposto a fare da sponsor a Dalle, che ti dico la nostra versione. Poi so che erano entrati in riunione con l'idea dei 4 stranieri, che sono diventati 5 al termine della riunione e che diventeranno molti di più a settembre. Quindi credere a questo, insomma, sono 30 anni che non ci credo, e devo dire che per 30 anni ho fatto benissimo, perché insomma la farsa degli stranieri è sotto gli occhi di tutti. Dico questo perché in questo momento non abbiamo i soldi, perché se l'Allega avesse i soldi per 12 stranieri sarebbe uguale degli altri, quindi non è che uno sia meglio dell'altro. Chi ha più soldi o chi ha più possibilità o meno giocatori italiani fa così. Che novità c'è? Non ci sono novità. L'Alleghe ha ricominciato dalla Serie B, ora sta tutto, salire. Tu come vedrai il prossimo anno il campionato di A2? L'Alleghe ha cominciato dalla Serie B? Assolutamente no. L'Alleghe ha continuato la Serie C come stava facendo da 10 anni, perché forse voi non lo sapete a Milano, ma l'Alleghe ha vinto per 3 anni la Serie C, nel 2005, nel 2006, nel 2008 con Primo Fontanive, quindi non ricomincia dalla Serie B, continua dalla Serie C con lo scopo di non indebitarsi fino all'osso del collo per doversi vendere il Civetta. Quindi rimane in Serie B. Che campionati vedrai il prossimo anno? Come li vedi tu i prossimi campionati? Vedrò il torneo a Gordino di hockey su ghiaccio, dove giocano i miei amici, e ci sono 6 squadre di Vallata che hanno fatto innalzare gli ascolti della radio. Mi guarderò l'hockey di Serie B, dove ci sono i ragazzi che ho visto crescere, che potrebbero essere miei nipoti, che adoro seguire e fare le dirette alla radio, perché la radio ha raddoppiato gli ascolti tra la finale dello scorso anno, anzi scusate, il quarto di finale dello scorso anno e il campionato di Serie B quest'anno. 1300 spettatori alla finale, anzi 1375
spettatori alla finale tra Alleghe e Ora e il giorno dopo 1375 spettatori in meno a Cortina per una semifinale, ditemi voi. Sì, no, beh, infatti, insomma, il pubblico quando Ciadalleghe ha sempre risposto bene, comunque anche quando faceva il campionato di Serie A, comunque, cioè, il pubblico non Certo, è che... anche quando eravamo ultimi comunque allo stadio di gente ne faceva sempre. Adesso il bello è che la gente viene allo stadio, si diverte e fa festa, era questo che voleva. Sì, no, c'è il concetto era chiaro, Mirko. Ma invece per quanto riguarda le altre squadre, prima polemizzavi un po' e comunque dicevi anche un po' di verità su su Valpellice e Asiago, le cosiddette grandi, come le vedi il prossimo anno? Penso che quello che è successo in questi anni, insomma, lo sappiano tutti, le società si sono sempre accostate supinamente a chi comandava con la politica dello straniero, lo ha fatto anche l'Alleghe, perché non è che l'Alleghe sia lo stinco di santo, ripeto, se l'Alleghe avesse uno sponsor grande e avesse i soldi, magari oggi avrebbe 12 stranieri e sarebbe in finale contro il Renault o contro l'Asiago o contro il Valpusteria. Non contro Cortina perché non è in grado di arrivare a una finale, questo l'abbiamo capito. Il salto di qualità fatto dal Bolzano, ne parlavamo prima con Michele e anche con Bolognini, cioè la decisione di andare all'estero, comunque di fare un campionato di un livello un po' più alto. Per quanto riguarda invece le squadre italiane, a questo punto vedi anche, non so per dirti Milano, ma Asiago, Renon, insomma, non si rischia ancora di essere schiacciati dalla potenza di questi gruppi, tipo anche il campionato svizzero, per dirti? Loro hanno fatto una scelta commerciale, una scelta di business, se ne sono andati a giocare la Eber, hanno fatto bene, sono in una regione autonoma a statuto speciale dove sappiamo che in fatto di contributi sono tanti, quindi sono stati anche per l'Opi, noi che siamo una provincia che confina a Passo Pordoi, a Passo Campolongo, a Passo San Pellegrino, a Passo Valles con il Trentino e Alto Adige, ne sappiamo qualche cosa, come sapete abbiamo chiesto la carità e c'è stata fatta tramite i fondi Brancher, cioè soldi che le province autonome danno alle confinanti province, tra cui Belluno, per delle opere, si dice, interregionali, in poche parole per dare una mano alle province confinanti perché soldi non ne hanno in regione autonoma, è tutto più facile, ma anche questa non è una grande novità, sto facendo demagogia. Luca, il prossimo anno vedremo un'Alleghe in A2 o proseguirà, dici, in Serie B? Ancora no, il prossimo anno vedremo un'Alleghe in Serie B, non ci sono i soldi né per fare la A1 né per fare la A2 perché la A2 è costosissima, ci sono i soldi per fare la Serie B come con gli sponsor locali per poter pagare l'attrezzatura, con i giocatori che si autotassano come hanno fatto quest'anno, con gli ingressi allo stadio che magari si fanno qualche cena o qualche gita che se la meritano, e questo sarà l'Opi al quale noi siamo destinati. Non vedo via d'uscita. Nilo Riva non c'è più, Nilo Riva era il valore aggiunto, Nilo Riva era l'uomo che rubava tutto il tempo alla famiglia e al lavoro per cercare sponsor, per passare in piedi la società e ce la faceva. Nilo Riva non c'è più, il presidente Rossi è in America, ha 80 anni, ha dato moltissimo all'Alleghe, non vedo perché dovrebbe dare ancora, ha sanato i bilanci degli ultimi 2 anni, è stato lo sponsor principale, perché credo che tra lui e la Tegola Canadese lo sponsor principale fosse Renato Rossi e secondario la Tegola Canadese. Ormai questo è il futuro dell'Alleghe, che vogliamo noi, è questo, non ci andiamo fuori. So che sto per dire una bestemmia, quindi già mi scuso con te da subito. Già comunque anche nelle giovanili, cioè ai tempi di crisi, quindi succede spesso che le squadre si mettano un po' d'accordo per scambiarsi i giocatori, cioè Alleghe con il Pieve di Cadore, prima ancora con il Fassa, Milano con Varese, eccetera. Senti, l'Alleghe ha fatto un esperimento col Pieve di Cadore che dall'altra parte della provincia è riuscito anche abbastanza bene, ma non può avere seguito, infatti Pieve di Cadore se ne torna a Cortina, come è logico che sia, è lì a 10 minuti di strada, però anche le giovanili ad Alleghe non hanno futuro, perché tu mi insegni, spero, che se non c'è la prima squadra, se non c'è una squadra che tira, nel vero senso della parola, le giovanili non crescono. Chi è cresciuto, Veggiato, Nicola Fontanile, Francesco De Biasio, sono cresciuti su Chitarroni, su Circelli, su Reed Larson, su David Delfino, su Adam Dennis, che saluto, anche perché ha qualche problema. I giovani che oggi abbiamo nelle squadre principali sono questi che sono cresciuti con un faro davanti che non c'è più.
non c'è più, e quindi il Faro potrebbe diventare uno sciatore domani, magari avremo un altro Alberto Tomba, o in ogni caso non ci sarà la squadra di Serie A dell'Hockey Alleghe e ci saranno molto meno giovani che praticheranno lo sport del ghiaccio, quindi i giovani sono destinati piano piano a fare qualcos'altro, probabilmente lo stadio del ghiaccio verrà trasformato nella partenza della funivia per i comprensori del Civetta. Ecco, io la stavo prendendo un po' più larga, ma nel senso è proprio così utopistico avere una squadra del bellunese, per dire, che tocchi Feltre, che vabbè, Belluno ormai non c'è più. Guarda, io credo di vivere nel posto più campanilistico possibile, dove noi qua siamo in 20.000, abbiamo 16 comuni, 16 sindaci, 16 segretari comunali, 16 per 11 consiglieri. Insomma, è già difficile mettere d'accordo un paese come Taibou, 1800 abitanti, con Agordo, che è quello più grande, che ne ha 3000. Cioè, pensare di mettere insieme una squadra in provincia non è che sia utopia, è follia. Siamo campanilisti, non andiamo d'accordo con gli Tordani, con Cortina. Cioè, apparentemente sì, però siamo una provincia campanilistica, la nostra caratteristica. Siamo montanari, una volta eravamo chiusi, adesso siamo campanilisti. Anzi, una volta eravamo chiusi e campanilisti, adesso siamo un po' più aperti e campanilisti. Bene Mirko, noi dobbiamo salutarti perché siamo in chiusura di trasmissione. Ti ringraziamo come sempre di essere intervenuto, rifacendo i complimenti all'Alleghe per questo campionato vinto e a te per l'ottimo... Per questo quarto campionato vinto, è il quarto. La serie C, che è diventata Serie B, è il quarto campionato. E per l'ottimo lavoro che svolgi sempre, ogni anno, appassionatamente per questo sport che amiamo tutti. Quest'anno è stato bello, siamo trattenuti di 30 anni con le dirette su tempi 3/3, quindi puoi immaginare cazzate che sono uscite ogni sera, però alla gente piace questo, a me non lo so, io ero abituato a vedere altre cose, ma mi piace molto la Serie B, mi sono affezionato. Bene Mirko, ti ringraziamo e alle prossime. Grazie, non era il 1° aprile oggi, vero? No, assolutamente. Ciao amici, buon hockey. Ciao. Grazie, Bene, ciao. noi salutiamo i nostri radioascoltatori e diamo appuntamento a mercoledì prossimo. Un saluto da Marco De Paoli e Tino Edoardo. Avete ascoltato